non mi conosco, vale uno o vale l'altro? ma là scendi, grandi vai vai amici chi è questo? chi è il primo? che grande magari te fai male dai dai grande piglia Marco questo è il ruolo cosa si chiama la puttana? Angelo Nande giro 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 bravo Simone, bravo, grande Simone, grande a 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 è molto